O glorioso San Roberto, che con mirabile fedeltà spendeste tutta la vostra vita e tutti gli esimi doni di mente e di cuore largitivi dal Signore, consacraste al trionfo della Chiesa Cattolica e a difesa della fede da essa insegnata, otteneteci da Dio che rimaniamo anche noi sempre saldi nella fede e sempre fedeli agli insegnamenti della Santa Madre Chiesa, come voi mirabilmente li compendiaste nel vostro catechismo e ancor più splendidamente li mostraste attuati nei vostri luminosissimi esempi. Così sia.